Alla prima gara ufficiale il Teramo c'entra anche il primo successo della stagione. Nell'esordio di Coppa Italia il Diavolo espugna 1-2 il campo del Piacenza e si guadagna l'accesso al turno successivo, dove incontrerà la Regina al Granillo mercoledì prossimo. Tutto nel primo tempo. Santoro sblocca la situazione al quinto, pareggio del Piacenza al 21esimo con Bruzzone e subito dopo al 23esimo nuovo e definitivo vantaggio del Diavolo firmato da Pinzauti. Vittoria poi legittimata da altre occasioni nel primo tempo e da una ripresa gestita in totale controllo. La soddisfazione del tecnico biancorosso Massimo Paci. Sì, un buon risultato, avvenuto dopo una buona prestazione. Primo tempo direi ottimo, poi secondo tempo secondo me siamo calati un po' fisicamente e abbiamo un po' perso le distanze, è venuto fuori il Piacenza, però poi devo dire che alla fine una vittoria giusta. Sono contento perché stiamo avendo un processo di crescita con la squadra e la mentalità, no, di portare a casa le partite iniziamo adesso, siamo solo all'inizio, sono contento del risultato. Il prossimo turno che vi vedrà sfidare la Regina Reggio Calabria, che partita si aspetta? Siamo contenti perché ci teniamo, siamo contenti perché abbiamo una rosa ampia e quindi abbiamo modo di far giocare i più giocatori. E è una partita importante, difficile. Però anche una partita, no, bella da giocare in quello stadio contro una squadra importante, siamo contenti. Poi sai, vincere è sempre qualcosa di positivo, vincere fuori casa non è facile. Oggi i miei ragazzi sono stati bravi, ma siamo solo all'inizio, quindi si va avanti in maniera molto serena e molto tranquilla. A Salò non ce l'ha fatta il Pineto a espugnare il campo della Feralpi. Una prova indomita quella della squadra di Amaulo al debutto assoluto nella competizione e al cospetto di un avversario forte e di categoria superiore. Le occasioni non sono mancate, ma alla fine i Leoni del Garda si sono imposti di misura per 1-0 grazie al gol partita realizzato al 36esimo dall'ex Lanciano e L'Aquila Ceccarelli.